Per questo siamo scaldati. Non la compagna. Lo spettacolo completo in piazza Mazzini gratuitamente. Seguiteci. Si chiama torneo questo, popolare.
Benvenuti a tutti qui in questa splendida location, una dimora storica del comune di Catania, una piazza che io affacciata da qui vedo addirittura il Duomo, una delle più belle piazze di Catania per la forma quadrangolare, un po' anche per la storia. Cosa vi volevo dire? Siamo qui per la seconda edizione del Festival del Folklore Siciliano e questa sarà una serata ricca di eventi perché ci sarà una sfilata di moda, ci sarà il gruppo dei Pizzi Folk farà uno spettacolo e ci saranno dei sorteggi. Allora, ci siamo, spero che ne avete approfittato per comprare i biglietti perché partiamo ora con questa bellissima serata. Partiamo all'inizio, prima di scaldarci, con una poesia. La poesia si intitola E nasciu la Sicilia. È una poesia che parla proprio di quando è stata creata la Sicilia. Si dice che il Signore Gesù, mentre creava il mondo pieno di sudore, una sua lacrima cadde in questo mare e da lì nacque la Sicilia. Questa terra che poi si popolò di figli buoni e travagliatori e poi divenne quello che noi oggi sappiamo, un giardino pieno di lumia, di puma e di figurigna. Io direi di accogliere con un grande applauso il professor Oscar Pappalardo che ci andrà a recitare questa bellissima poesia. Prego. Pronto? Mentre criava lo munno, era stanco lo signore, e lo sudore sopra la sua fronte come perle ci scendeva. Come fu, come io, una goccia di Dio sorori, dentro al nostro mare cario. Tra l'acqua azzurre subito si insulò, bella, senza pari, a compiti, di figlio buono e travagliatori. Presto, presto, si popolò, e di giorno cantau a diventau, maturau, le spicchi, la racina, le fico, l'aranci, le puma, le lumia, le moluna. Dio tagliò la Sicilia con stupore e tutto priato disse allo sole: vasala, accarizzala, tenila che mano, e ci rese invasone. Bravissimo, grazie Oscar. E ora direi di entrare un po' nel vivo di questa serata, incominciamo un pochino ad animarci. Il brano che inizieranno qui il gruppo Pizzi Folk che tutti conosciamo è Vittina Crozza. È un famoso canto popolare di origine siciliana da un autore sconosciuto, però la musica è stata fatta da un compositore, Franco Licausi, del 1950. Il vero significato della parola ci porta al mondo delle zolfatare, fatte di faticosissimo lavoro e di sofferenza. Protagonista della canzone è una crozza, ossia il teschio. E cioè la voce del teschio implora che qualcuno riservi anche lui una pietà, affinché una degna sepoltura, accompagnata da un'onoranza funebre, lo possa degnamente accompagnare nell'aldilà e sia in grado di riscattare i suoi peccati e garantirgli una pace eterna dopo un'esistenza di stenti, contrassegnata da un lavoro massacrante di un'oscurità permanente. Ma se ciò dovesse accadere, con il suo trallallero, lero e la nostra gratitudine ad una vita che comunque è sempre degna di essere vissuta. Io direi di iniziare, canta la maestra Fatima Di Marco
Aspetta. Quindi i Pizzi Folk, Vittina Crozza. Facciamo cambio. Vittina Crozza su, brano cannoni. Fui curiosa e ci vosi spiari. E già mi rispondeu con gran dolori. Morire senza un tocco di campani. Accompagniamoli con il battito delle mani. Siamo nel vivo della serata. Vittina Crozza su, brano cannoni. Fui curiosa e ci vosi spiari. Inca mi rispondeu con gran dolori. Mori senza tocco di campani. Tutti insieme. Pulsatimi, pulsatimi stretti, cadi di vermi su mangiando. Ora sono uno sguardo e guardo il lago, lo scondola già vita che ancora. Tutti insieme. Bravissima la maestra Fatima Di Marco.
Io direi, visto che sono già in scena, di non farli fermare, ora di farli ballare. Che dite? Andiamo con una tarantella etnea e li facciamo scatenare, prego. Bravissimi, ve l'avevo detto, coinvolgenti. Non si può fare a meno di lasciarsi trascinare dalla loro grinta, dalla loro vitalità. Ora vi invito a prendere tutti i cellulari ed accendere il flash, perché farete il ritornello in questa canzone Una ola. È un brano che tutti i siciliani, almeno una volta nella vita, hanno ascoltato e hanno cantato un incipit, sicuramente. È una poesia siciliana scritta da Giovanni Formisano nel 1910 ed è stata poi musicata nel 1927 da Gaetano Emanuele Calì. Giovanni Formisano, che è nostro catanese, nato nel 1878 a Catania, fu un poeta straordinario non solo per la stima che seppe guadagnarsi da figure del calibro di Pirandello, Vittorio Emanuele III e Turiferro, ma anche per la semplicità con cui i suoi versi hanno saputo scavare nell'animo umano. Egli è il poeta dell'anima, le cui gesta sono state eternamente consegnate alla storia da un monumento commemorativo posto nella sua città natale di Catania, che è a Piazza Maiorana. Sto parlando di Voi dormite ancora, canta il professor Mario Giunta. E facciamo la cosa, do sempre il mio. Buonasera a tutti.
mia dormita ancora. La gente sono stanchi di campani e afflitta te ti aspettano qua fuori. Sopra sto barconetto su appoggiati e aspettano qua te alla facciata. Tutti insieme, forza! La statista, non vi sento, forza! Non dormite più, penso a dirti di passare, ci sono pure io, aspetto a voi. Così bella, passo caffora, tutte le nottati e aspettano qua te, affacciati. Accendiamo i telefonini tutti con le luci, forza, via! Forza! Ognuno di te non vuole sfociati. Prima non si era sul balcone, in casa i culturetti sono appoggiati e aspettano qua niente alla facciata. Forte! La statista penso a dirti in questa panetta, ci sono pure io, aspetto a voi di vedere sta faccia così bella, passo caffora. Tutte le nottati e aspettano qua te, fermi ma affacciati. A voi, grazie, grazie. Bravo! Bravo! Bravissimi, bravissimi, Bravo. bravissimo il professor Mario Giunta. Dammi. Va bene. Allora, io direi di farli riposare, li invito ad uscire dalla scena perché cambiamo un pochino. Assisteremo ora ad una sfilata di moda. Ci fermiamo quindi con la musica per assistere ad un altro modo di veicolare la cultura siciliana, cioè attraverso i tessuti, così come fa la nostra stilista Marina D'Antone in una sfilata di moda. Ma chi è Marina D'Antone? È un'amante appassionata delle arti pittoriche e figurative, briosa, sognatrice e donna di grande carisma che racconta nelle sue collezioni una Sicilia a tinte forti, densa di storia e di cultura. Desiderio imperioso dell'artista è far conoscere e divulgare cosa è la nostra terra e da dove vengono i siciliani. Ella li rappresenta
come il nuovo e invero il proseguimento della nostra stessa storia. Lo fa attraverso l'impiego di tessuti antichi e pregiati, cui magistralmente dona una nuova vita. La donna, artista, realizza abiti artigianali cambiando destinazione d'uso ai tessuti tramite il riciclo, proponendo un progetto ecosostenibile, prevenendo ed impiegando l'utilizzo di un tessuto bio, filato utilizzando con un telaio dell'800 che è l'ultimo rimasto. Ogni creazione tra le sue ha una parte dipinta a mano, espressione indiscussa di originalità e ferma volontà dell'artista nel suo motto indossare l'arte. Ha partecipato a svariati eventi tra Milano, Roma, Sanremo, Taormina, Venezia e vanta diverse pubblicazioni editoriali di testate nel settore. Io direi di accogliere con un grande applauso la nostra stilista e la nostra sfilata di Marina D'Antone. Perché sono nata femmina, perché sono nata, ci sta chi mi può prendere, chi mi può insurata. So figlia da bestia non mi può incatenare, facitemi passare, facitemi passare. 90 fa paura, 38 è mazzata, a botte manca nella musica è cagnata. Battimmo che tamburo, ma facimmo la sentire, chi non voleva sentire mai richiata la vita. Sta ferma che niente muove tutto cosa, Accogliamoli con le mani. Ha dato la vita e ce l'hanno luogo, non voglio ne voce. Vissuta puttana e vissuta una sposa. Femmine niente, paure niente, paure niente, paure niente. Femmine niente, paure niente, paure niente, paure niente. Tutte ferite, cacciate lassate con tutte bugie, cacciate condata, queste cortellate cacciamo pigliata, per tutte promesse magate, e sono cavata rubata, persone cacciate luate, che non sono tornate, non l'hanno scordato, non l'hanno scordato. Sta fermo di niente, muovo tutto cosa, e ti dico che giocare non darà posa, che non darà posa. Ha dato la vita e ce l'hanno luogo, non voglio ne voce, vissuta puttana e vissuta una sposa. Femmine niente, paure niente, paure niente, paure niente. Femmine niente, paure niente, paure sta fermo di niente, muovo tutto cosa, e te che non reggi che non darà posa, che non darà posa. Ha dato la vita e ce l'hanno luogo, non voglio ne voce, vissuta puttana e vissuta una sposa. Accompagniamoli con un bel applauso. Perché sono nata femmina, perché sono nata, ci sta chi mi può prendere, chi mi può insurata. So figlia da bestia non mi può incatenare, facitemi passare, facitemi passare. 90 fa paura, 38 è mazzata, a botte manca nella musica è cagnata. Battimmo che tamburo, ma facimmo la sentire, chi non voleva sentire mai richiata la vita. Sta fermo che niente, muovo tutto cosa, e te che non reggi che non darà posa, che non darà posa. Ha dato la vita e ce l'hanno luogo, non voglio ne voce, vissuta puttana e vissuta una sposa. Femmine niente, paure niente, paure niente, paure niente. Femmine niente,
voi Marina D'Antone. Accompagnate. Cosa vi volevo dire? Facciamo un applauso grandissimo a Marina. Se i vestiti che avete visto sono in vendita, basta seguirla sui social e quindi la possiamo benissimo contattare per avere un abito esclusivo e personalissimo. Bravissimi! Chi non voleva sentire guerra e catarabi. Sto vivendo niente, muovo tutto cosa, muovo tutto cosa. E tu che non reggi, che non è raposa, che non è raposa. A tutta la vita ce l'hanno l'uomo, non vogliono voti. Studa puttana e poi studia sposa. Femmine niente, femmine niente. Paura niente. Grazie, alla prossima occasione. Grazie ancora. Allora, ritorniamo un attimino a fare cantare e ballare il nostro gruppo che si è fermato. Seguiranno una tarantella ionica. Questo è un brano che simboleggia il Golfo di Catania, proprio per la sua conformazione circolare, con questa apertura d'arco, così come invece viene detta da Wikipedia, viene definita seno. È una costa che si presenta rocciosa, frastagliata, a volte sabbiosa, cioè uno spettacolo. Quindi io direi di lasciare il palco a loro, che sono i protagonisti, con la tarantella ionica. Bravissimi. Ora per presentare il prossimo brano, più che presentarlo io, so che aveva delle parole da dire, inviterei qui il professor Mario Giunta perché mi ha detto voglio dire due parole, quindi anziché dirle io passo la parola al professor Mario Giunta che vi presenta il prossimo brano.
Pirandello in Liolà disse: «Picci rivedro hai un firrialoro». I siciliani quando amano, amano con tutto il cuore. Iniziano nel cervello a girare, perché i siciliani le cose le fanno col cuore, con l'amore. Noi come gruppo oggi vogliamo osannare quello che è l'arte, quello che è la cultura e l'amore, soprattutto la pace, sì, perché il nostro gruppo è contro la guerra ma a favore della pace, a favore delle persone che in questo momento stanno soffrendo, quindi godiamo di questi momenti e cerchiamo di amarci, così come ci ha insegnato Pirandello e come ci hanno insegnato i nostri nonni. E questo è un brano è una serenata, la dedico tutti quanti a voi, quindi chi vuole alzarsi e vuole ballare può farlo tranquillamente, grazie. La notte è scura e non mi perdo, come l'armuzza appena va circando, li toppi drizzica giro danno e fai toccare funno e non capisci niente, la testa è sempre china di pensieri, senza luciato non posso stare, lo cuore batti forti, se tu mi rapi porti, e che sto paradiso è la follia. Via con i telefonini. Vitti nell'occhi tuoi tu stitti, la luce non me ne capiti, fila di ferro a zucchero, la faccia una bandiera, donne ci batte il sole, sole di primavera, e mia dosina via si cana, da quando arriva tempo a chiara, mi vengo a pressatia, giuri di poesia, a fa poesia rumore, sa. Faccia mentre senti sta canzone, la canto sulla tia, occhio d'amore, lo sangue mi fa buttare in devini, se non ti vivo mi vieni di morire, a faccia bella ca se tua canzoni e io che innanzi a voi scordo dolori, le pene sono luci se tu mi dona pace, io voglio stare sempre alla tua etria, metti nell'occhio tuoi tu stitti, se non pensi capiti, fila di ferro a zucchero, la faccia una bandiera, ogni c'è batte il sole, sole di primavera, e mia dosina tia si cana, da quando arriva tempo io vengo a prestatia, giuri di
Bravissimo, il professore Mario Giunta. Io vengo appresso a te, fiori di poesia, a fa poesia non sano. Viva la pace! Grazie professore, grazie. Allora, ora assisteremo ad un brano che è una rievocazione di quello che era la mietitura di quello come vivevano i contadini questo evento. È interpretato e cantato sempre, diamogli il tempo un attimino di sistemarsi, di prendersi tutto ciò che gli serve. Io mi sposto dalla scena qua che vado forse a rintracciare tutto quello che si devono fare. Ci siamo? Il brano che andremo ora ad ascoltare e l'interpretazione è la mietitura. Signori, i Pizzi Folk. Un applauso.
bellissima interpretazione di quello che era, quindi abbiamo detto la mietitura, questo è uno dei momenti importanti nella vita del contadino. Oggi queste tradizioni si stanno un po' perdendo perché è tutto con le macchine, però una volta era così. Continuiamo, diciamo un pochino, incominciamo a scaldarci un attimino. Che cosa parliamo ora? Assisteremo ora a una tarantella dei Mori. La leggenda narra che intorno all'anno 1000, quando la Sicilia era dominata dai Mori, in un quartiere palermitano vivesse una giovane e bellissima donna che, vittima della gelosia del padre, non faceva altro che trascorrere il suo tempo, diciamo, ai giorni nostri a fare il giardinaggio nel balcone. E proprio mentre si dedicava quindi alla cura del suo balcone e quindi dei suoi fiori, un soldato moro che ne passeggiava di là se ne innamorò. Tra lui scoppiò un amore, fu intrecciato, una relazione segreta. Però il soldato aveva omesso che in patria aveva la sua famiglia. La povera innamorata, tradita, in preda alla gelosia e al desiderio di possederlo per l'eternità, decide di uccidere l'uomo mentre dormiva. In che modo? Tagliandogli la testa. Ecco di qui perché la testa dei Mori, che poi le espose svuotandole nel suo balcone, facendo parte del suo giardinaggio. Quindi oggi il simbolo di questo amore. Io lascio il posto al gruppo Pizzi Folk con la tarantella dei Mori, prego.
morto, questo Moro. Bravissimi, bravissimi, bravissimi. Complimenti. Allora, il brano che ascolteremo adesso si intitola Ietta la Riti. È una canzone popolare siciliana appartenente principalmente alla tradizione marinara, scritta e interpretata dal cantante folk agrigentino Gian Campione. Il testo del brano, scritto completamente in dialetto siciliano, racconta il difficile lavoro dei pescatori durante una notte in mezzo al mare. I pescatori intonano il ritornello Ietta la riti, ietta la tiri la quannecchina, si può piscare buono e avere assai fortuna. E finalmente, dopo tanto lavoro, vengono ripagati da un'abbondante pesca e al loro ritorno vengono raccolti dai grandi, vecchi e bambini che gli fanno gran festa. La canzone sul finire intona che i pescatori hanno le braccia stanche, ma remano più forti di prima perché sanno che presto riabbracceranno i loro cari. Allora, canta il brano il professor Alfonso Oscar Pappalardo, eseguito e coreografato dai Pizzi Folk. Prego. Sera alla calata di rosori già si preparano i pescatura, pigliandosi la riti e la lampara, li mettono nei barchi con primura, a notti funna nessuno li barchi, illuminati di luna, e mentre remano i pescatura, cantano tutti in coro sta canzone. Ietta la riti, iettala, tirala quando è fina, si può pescare buono, avere sta fortuna, tirala riti, tirala un po', la voglio bene, pagato e ripagato, sono tanti sudura, pagato e ripagato, dopo tanti sudura. A picca sta calando soli, e già sono arrivati alla marina. Ci sono grandi vecchi e piccirini, ma ci fanno gran festa i pescatura, hanno le braccia stanche pescatura, ma remano con forza e con premura, picchi sanno che stanno per tornare,
a Sicilia, a Vasari, risocari. E che la ridi e la tirala quando è fina, si può pescare il bonus, essa fortuna, tira la ridi, tira l'auto, stava giovani, pagato e ripagato, sudura, pagato e ripagato, dopo tanti sudura. Ma picca pinta, sta calando soli e già sono arrivati alla marina. Ci sono grandi, vecchi e piccinini che ci fanno una gran festa e si abbracciano tutti pari finché si sale e salve. Bravo! Bravissimo professore, bravissimi tutti, una bellissima interpretazione. E prima di andare avanti vi volevo ricordare del concorso fotografico, quindi vi invito le foto che vi sono piaciute, che avete scattato stamattina, oggi pomeriggio, di caricarli su Facebook e taggare Pizzifolk o su Instagram e poi... Sì, allora, caricate le fotografie su Instagram e Facebook, taggate Pizzifolk perché è la nostra pagina, sia su Instagram che su Facebook. La fotografia che riceverà maggiori like avrà una pigna De Simone in ceramica, in dono, offerta appunto da De Simone, dalla Rinascente, in collaborazione con la Rinascente. Perfetto, continuiamo, li facciamo scatenare con una polka!
quello che io mi porto a casa quando poi finiscono queste serate, proprio questo calore, questa grinta. Allora, cantano ora la maestra Maria Fatima Di Marco e il professor Mario Giunta in un duetto d'amore. Duetto d'amore. Ecco. Un altro applauso. Allora facciamo un altro applauso ai nostri... Seguiteci su tutti i social, Pizzi Folk, sia su Instagram che su Facebook, meglio Instagram, però seguiteci anche Facebook. E veniteci a trovare in tutte le piazze dove andremo a fare questi spettacoli. Speriamo il programma c'è, diciamo, allora in programma c'è addirittura di andare in Albania per un festival. In Serbia è cambiato, io ero ferma in Albania, in Serbia per un festival. E che dire? Bellissimo, andiamo a portare fuori la nostra sicilianità, il nostro calore, quello che noi riusciamo a trasmettere attraverso le loro interpretazioni, attraverso il nostro dialetto, portiamo fuori la nostra cultura nel modo più semplice, coinvolgendo. Ecco, vi invito a battere le mani, a partecipare, come diceva poco fa il professore che ci ha dedicato questa bellissima serenata. Ballate, alzatevi, è una serata di relax, questo, di divertimento. Torneremo a casa carichi proprio di questa gioia che ci trasmettono. Ci siamo. Ok, duetto d'amore. Amori, quanto così ti dassi, quanto così t'audati. Amori che mi viene a dire, senza di te come potessi fare. Amori, non ci può tempesti a studiare sto amore. Tramuzzi profumati che giuri, da lume petto serrano lucori. Mille cori in petto, uno caneppi di ludese abbia, e mi sentivo dire l'effetto ancora me come stampato
l'odore ciatto di un'ora di la millicori stampato l'odore ciatto e se devo vedere l'effetto stampato l'odore ciatto. Grazie Fabio. Grazie per tutte le mani. Allora, andiamo avanti con un altro brano, sempre interpretato dalla maestra Fatima Di Marco, è qui vicino a me, è un brano di Rosa Balistieri, che è una poetessa che nel corso della sua vita si è fatta guidare da un infame destino, quello degli sfortunati. È quel destino che qualche volta gli ha sfiorato il pensiero di un gesto inconsulto. Cutiludissi è una delle sue canzoni più famose, addirittura è stata interpretata anche da Carmen Consoli. Quindi Cutiludissi, la maestra Fatima Di Marco e i Pizzi Folk. Prego. Dedicato a tutte le donne. Cutiludissi, cadai all'assari, ma è più la morte e no che stu dolori. Ai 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 ai, moru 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 moru, sciato di lume cori, l'amore mio si tu. Ai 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 ai, moru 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 moru, sciato di lume cori, l'amore mio si tu. Cutiludissi, a ti anni cuzza, lu cori mi scricchia, a picca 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 picca. Ai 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 ai, moru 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 moru, sciacco di luna cori, l'amore mio si tu. Ai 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 ai, moru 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 moru, sciacco di luna cori, l'amore mio si tu.
mia, giochi di l'armonia, l'amore music, facili sapere, ogni che resta mia, giochi di l'armonia, l'amore music. Mi scuso, ma nell'ultima strofa l'emozione mi ha preso e ho saltato una piccola frase. Allora, questo è un brano che mi piace particolarmente. Il brano si intitola Cummaredda. È una danza di corteggiamento. Come voi sapete, noi non la facciamo, non l'abbiamo mai fatto, ma i nostri nonni ci raccontano che una volta si andava a prendere l'acqua con la famosa guattara ed era il modo per mettersi in mostra e quindi per esibire le proprie doti. E qui i ragazzi ne approfittavano proprio per esibire invece le loro doti di corteggiamento. Quindi nel brano Cummaredda i Pizzi Folk. Cummaredda mia, non ne caiti, vestiti mattinero mai sarà. Mari mio voi, stai in chiada, Chi vuole il cuore mi mettete, si chiede cosa prende, sai mangiare. non sapere
professore Donato Ciulla e la sua dolce metà, la protagonista di questa scena, Maria Linda. Bravissimi, bravissimi, un applauso particolare e a tutto il gruppo, a tutti i Pizzifolk, a tutti. Allora, andiamo ora, siamo quasi proprio, stiamo per finire. Andiamo ora a un altro brano che non è altro che la rievocazione di quello che succede in campagna, della vita dei contadini, le loro giornate, le loro feste, l'armonia. E quindi non gli diamo neanche il tempo di riposarsi direttamente e partiamo con la prossima esibizione che è Festa in Campagna. Vieni vicino quando ti tocco, donnivo tu. Vieni cappetta, che taglia basari, mentre manca papà e mamma. Figlia madre, balla punire, stringi la porti, non la lasciare. Tu sta puglia, non giochi più, tra l'uomo e tu e senti un re. Ai ai ai. Capuro ti piaci quando ti tocco, donnivo tu. Vieni con mia, non mi lasciare mentre manca papà e mamma.